Senza applausi il cambio della guardia a Berlino-Est. Città a dubblet pass, Berlino ha scatenato la battaglia degli altoparlanti che lanciano proiettili propagandistici. Al di là del muro eretto dai comunisti, uomini in armi, trincee, cavalli di frisia e stelle rosse. Al di qua, nella Berlino-Libera, ci si prepara invece al Natale. Le strade si trasformano come per incanto in boschi di abeti. E gli alberi di Natale, ricchi di candeline e di luci colorate, allietano l'attesa degli uomini di buona volontà. C'è aria di festa lungo le strade illuminate e le vetrine di ogni negozio attirano come una calamita l'attenzione delle massaie e degli ottoni.